Sua maestà, prego Grande gol Parata, dai dai dai, altre due possibilità Parata, grande Franci Siamo sempre a uno Parata di Francesco, a posto Buona, vai sulla seconda, dai Andre, dai Sono quattro Sì, ancora, vai Andrea, vai così lo fai alzare subito Bravissimi, dai Gol Vai Francesco, ce la facciamo forse Parata, grande Giamma Uno, stiamo rapido, Andrea in porta Ancora Siamo tutti a uno Parata, Andrea Stai a zero gol, non vorrei dire niente Stai a zero gol, Ale Ultima palla Aspetta che sono un momento caldo Finale champion Primo di numero Grazie torino Per Grazie a tutti Per Buona